Che cosa ci spinge ad imparare? Io mi sono fatto questa domanda molto spesso. Me lo chiedevo sempre quando mi sentivo dire «è bravo, ma non si applica». Quanti di voi si sono sentiti dire «bravo, ma non si applica»? Beh, sono in buona compagnia. Ricordo ancora le parole della professoressa d'inglese del liceo, una donna tutta ad un pezzo, con l'accento british anche quando parlava in italiano. Impegnati, un giorno inglese ti servirà, è fondamentale per il mondo del lavoro. Ma lo stimolo non arrivava e io preferivo passare i miei pomeriggi a fare qualche videogioco strano piuttosto che studiare. Ovviamente, per la fine del liceo, il mio livello di inglese era semplicemente pessimo. Poi inizio l'università. Mi trovo in un ambiente internazionale e per paura di sentirmi escluso iniziano le prime incertezze. Forse la professoressa del liceo aveva ragione. Decido quindi di rischiare. Inizio a cercare un'opportunità di lavoro all'estero e nel giro di qualche settimana sono a Vancouver, in Canada, a fare uno stage durante le Olimpiadi invernali. Questo sono io. Ero più giovane, sicuramente più elegante, ma il mio livello di inglese era ancora pessimo. E all'inizio è stato sfidante. Avevo paura di parlare, facevo fatica ad apprendere e questo mi ha messo in uno stato di crisi interno. Quando provavo a parlare facevo fatica, quando mi parlavano facevo finta di capire, ma in realtà non capivo. Poi ho pensato, sono a 10.000 chilometri di distanza da casa, in un posto incredibile, con della gente pazzesca. Di cosa dovrei aver paura? Ed ecco che scatta qualcosa. Questa paura si trasforma in sfida. Una sfida proprio come quelle dei videogiochi che mi piacevano tanto. E nel giro di qualche giorno mi rendo conto che il processo di apprendimento sarà tutto in discesa. Inizio perfino a sognare in inglese. La dimostrazione che mi ero sbloccato. Concludo il mio percorso di studi universitari, scrivendo e discutendo la tesi in inglese. Alla fine mi ero applicato. Ma perché non mi sono applicato prima? È possibile che in scenari di incertezza abbiamo maggiori incentivi ad imparare? Questa domanda per me è diventata quasi un'ossessione. E da questa ossessione, 6 anni fa, insieme a degli amici, abbiamo creato una scuola online. L'obiettivo era semplice e ambizioso: creare una scuola di competenze digitali che incentivasse l'apprendimento. Questi siamo noi, a Berlino, nella mia cameretta, mentre stiamo creando le fondamenta di questa scuola. 6 anni dopo abbiamo più di 80.000 studenti e ogni giorno ci impegniamo a migliorare, a fare formazione. Recentemente ho trovato uno studio dell'Università di Yale. Questo studio di neuroscienza dimostra che abbiamo una maggiore attività cerebrale quando siamo in un contesto di incertezza, mentre abbiamo minore attività cerebrale quando la situazione è semplice da prevedere. La conferma quindi mi arriva proprio dalla scienza, dalla neuroscienza. È nell'incertezza che abbiamo maggiori incentivi ad imparare. E tutti noi ci troviamo ad imparare nella nostra vita. A volte lo facciamo più volte nel corso di una vita. Lo facciamo perché ci obbligano, lo facciamo perché vogliamo migliorare o crescere nel nostro lavoro, lo facciamo perché siamo curiosi e abbiamo tantissimi incentivi nell'imparare. E io ho notato una cosa: quando impariamo seguiamo tutti un percorso simile a tutti noi. L'ho provato in primis sulla mia pelle e l'ho scoperto anche dall'esperienza dei nostri studenti. Questo processo è composto da 3 fasi. Fase 1, la scintilla. In questa fase siamo in un contesto di incertezza interna. Siamo insicuri, vogliamo imparare qualcosa, siamo curiosi. Oppure da un'incertezza esterna. L'ambiente che ci circonda, l'ecosistema, ci spingono a voler imparare qualcosa di nuovo. Perché la scintilla è proprio questo,
è un incentivo che ci fa scattare un desiderio, il desiderio di imparare una nuova competenza. È successo anche a me. Io lavoravo in una banca di investimento. Il lavoro mi piaceva, era il percorso perfetto per la mia carriera, ma sentivo la necessità e il bisogno di un nuovo stimolo. Ero anche molto appassionato dal mondo digitale ed ecco che arriva la mia scintilla. John, il mio amico John. Il mio amico John mi incuriosisce parlandomi di programmazione. Ormai sono incuriosito. Mi vedo già come un programmatore. Ed ecco che sono nella fase 2. Fase 2, la ricerca. In questa fase ormai siamo incuriositi, sappiamo che vogliamo imparare qualcosa di nuovo e si attiva il nostro lato nerd. Andiamo su Google, scriviamo come imparare a, iniziamo a leggere dei libri, iniziamo a studiare. Anch'io l'ho fatto, ho iniziato a visitare blog, vedere centinaia di video online, ne ho perfino visto uno di 28 minuti in cui si paragonava l'evoluzione dei linguaggi di programmazione all'evoluzione della specie umana. Sì, ero curioso. In questa fase siamo curiosi, siamo pieni di energia, stiamo imparando, apprendiamo concetti nuovi e siamo motivati. Tutto sembra andare per il verso giusto, ma ecco che arriva la fase 3. Crisi. Questa fase abbiamo le prime difficoltà. Soprattutto avviene quando iniziamo a mettere in pratica quello che stiamo imparando. Iniziamo ad avere i primi dubbi e questi dubbi fanno scattare in noi lo stato di crisi interno. Questo stato di crisi ci porta ad avere paura di sbagliare. Ci sono passato anch'io. Ho pensato, stavo imparando a programmare, prima difficoltà. Cosa ho pensato? Forse non fa per me. Quante volte nella vita pensiamo forse non fa per me? Ci passano tutti, ci passano anche i nostri studenti e lo vediamo spesso anche su di loro. Passiamo tutti da questo stato di crisi. Crisi, dal greco, significa scelta, decisione. Infatti, il successo della nostra esperienza di apprendimento è dato proprio dalla scelta di come decidiamo di approcciare questa fase. E io come l'ho approcciata? Come quando ho imparato inglese. Sono trovato una sfida come quella dei videogiochi che mi piacevano tanto al liceo, quando non volevo studiare. Ho deciso di realizzare il sito di un ristorante in cambio di qualche cena. Nel giro di una settimana, qualche notte insonne, il sito era online. E anche se non sembra era questo. Ed era perfetto. Ok, no, non era perfetto. Era pieno di bug, dal telefono si leggeva male ed era perfino lento a caricarsi. Ma per me era perfetto, perché mi aveva dimostrato che potevo diventare un programmatore. E questo processo lo vediamo spesso anche sui nostri studenti. Ad esempio, cerchiamo di incentivarli a mettere in pratica subito quello che stanno imparando, a non aver paura di sbagliare. Buttati, mettiti in gioco, scopri il tuo stato di crisi. Questo è quello che cerchiamo di passare. Questo processo di apprendimento funziona quando vogliamo imparare delle nuove competenze. E se ci pensate bene, crescere non è un percorso di apprendimento continuo? Un'immagine di questo processo di crescita potrebbe essere questa. Quelli in bici siamo noi, la bandierina è il nostro obiettivo. E quello in alto solitamente è quello che ci immaginiamo, quello che vorremmo che sia il nostro processo di crescita. Abbiamo un obiettivo, cerchiamo di raggiungerlo. In maniera lineare, cresciamo, in maniera piuttosto prevedibile. La realtà però, siamo nel grafico sotto. Provate a pensare quando avete appunto imparato qualcosa di nuovo, alla relazione con un vostro partner, con degli amici, o quando vi siete anche approcciati ad uno sport. Probabilmente non è stato un processo di crescita lineare, ma è stato un processo fatto di alti e bassi, come delle montagne russe, proprio come il grafico sotto. E sapete cosa mi ricorda? Mi
mi ricorda uno di quei videogiochi che mi piaceva tantissimo quando ero ragazzino, quando ero al liceo e non volevo studiare. Io non avrei mai giocato a quello sopra. Noioso, poco sfidante, nessuno vorrebbe farlo. Quello sotto invece sembra divertente, sfidante. Bisogna attraversare dei massi, attraversare un ponte che rischia di crollare, costruirsi una barca, imparare a navigare, superare una tempesta e forse arrivare alla bandierina. Questo è sfidante. E la vita, se ci pensate bene, è questo, è un processo di crescita dove abbiamo delle difficoltà, delle sfide e delle crisi. Ma possiamo eliminare le crisi? Conoscete la storia del Cigno Nero? Il Cigno Nero, fino al 1700, nell'emisfero dove siamo noi, quello boreale, si credeva che il Cigno Nero non esistesse. Poi si scopre l'Australia e un esploratore olandese, durante una delle sue esplorazioni, vede per la prima volta un cigno nero. Il cigno nero esiste. Questo ci dimostra che quello che crediamo sia impossibile, in realtà può essere smentito successivamente. E il cigno nero è diventato una metafora per indicare un evento che è difficile da prevedere, ha effetti rilevanti e può essere razionalizzato a posteriori. E le crisi, ad oggi, utilizzano la metafora del cigno nero. Quando vogliamo parlare di una crisi diciamo che è un cigno nero, proprio perché è difficile da prevedere, ha un impatto e a posteriori viene razionalizzata. La storia del cigno nero ci insegna che le crisi esistono e sono una parte integrante della nostra vita. E invece di eliminarle, dovremmo provare a vederle come delle sfide che ci danno l'opportunità di crescere, delle sfide dove questi momenti di difficoltà possono diventare delle occasioni di crescita e di apprendimento. Quindi, per tornare alla domanda iniziale, che cosa ci spinge ad imparare? Tutto parte da una scintilla che ci spinge alla ricerca, ma il vero momento che ci porta a crescere è la crisi. Infatti, è l'incertezza che ci spinge ad imparare, ma è la crisi che stimola il nostro cervello ad apprendere realmente. Quale prossima crisi può diventare la tua opportunità di crescita?